Alla Michela Racca con Royal Rock, l'errore in fase di allineamento di Lione Desi al pari di Roomba Jet. Galoppa Roomba Jet al via. All'avanguardia, Rose Srobb, così in piegata, con Rose Srobb in vantaggio al suo esterno Ramon Dream, in terza posizione Rita Ritz. Ramon Dream avanti a Rose Srobb, Rita Ritz, poi Rebecca Laser, così all'uscita dalla piegata, con Ramon Dream all'avanguardia 29,7 il quarto. Ramon Dream comanda su Rose Srobb, in terza posizione Rita Ritz, in quarta Rebecca Laser, poi arrenda Desi, migliora intanto Roquetas Demar, mentre rimangono discosti il sette, i Royal Rock e il due di Roomba Jet. 46,1 per i 600, Ramon Dream sempre in vantaggio, seconda in fuori, si ora Roquetas Demar, avanti a Rose Srobb, poi all'esterno anche Rebecca Laser. 33,2 il secondo quarto, si è intanto ritirata in corsa il numero 10, Randy Griff, sempre in vantaggio Ramon Dream. Ramon Dream continua a fare andatura avanti a Roquetas Demar, il giro in 18,3. Ramon Dream, Rose Srobb, Roquetas Demar in fuori, poi all'argo Rebecca Laser con all'interno Rita Ritz, e quindi renda Desi su Rio Nedesi, lungo l'arco della piegata finale, Ramon Dream sempre in vantaggio. 18,3 la media per i tre quarti di miglio, con Ramon Dream sempre all'avanguardia dopo aver chiuso in 30 netti la terza frazione. In difficoltà Rose Srobb, che sbaglia. La squalipica per Rose Srobb, Ramon Dream allunga, e allora verso il successo che seguiva da qualche tempo, Santo Mollo con Ramon Dream, avanti a Rebecca Laser, a Renda Desi, a Roquetas Demar e a Rita Ritz. La chiusa è in 28,2, il tempo totale di 2,01,1 e il tempo al chilometro di 1,15,7. Il favorito Ramon Dream, totalizzatore 2,36 per i colori di Giovanni Rubino, training e guida di Santo Mollo.